Tramonto a Tindari Al di là delle eolie, sempre più rosso, scendeva il sole al suo azzurro riposo. A Tindari elargiva gli ultimi suoi raggi e le vetrate del bianco tempio lassù incendiava. Estasiati godevano gli occhi miei di quell'incanto. Forse però di poi persi coscienza o sonno mi vinse e mi trovai d'un tratto a contemplare con grande gioia un volto. Inondava la luce i suoi capelli d'oro e riflessi accendeva nei due esmeraldi iridescenti. Ma ecco che presto, troppo presto, il disco di fuoco si immerse e fu sera a Tindari. E notte nel mio cuore.